Tre viandanti in uno, ma da quel nido rondini tardive, tutti, tutti migrammo un giorno nero e non avvertimmo nessuno. Lasciamo che ognuno dicesse la sua, vittime di una spavalda curiosità, atterriti dal venire a sapere. Non c'era calcolo, c'era fastidio e c'era odore di corpi non lavati, di biancheria non cambiata. Il problema non è l'indifferenza di chi non sale scale altrui e mangia pane che non sa di sale, è l'acquisto di un bene che fa del male per attutire il male di un acquisto anteriore. Fix it again, Tony! Non sepolcri imbiancati, ma deposito di adescamenti, titane di volpi che cantano «Solo me ne vo' per la città». Solo me ne vo' per la città, passo tra la polla che non sa. In fabbrica regnano i toponimi, il Bergum, il Milan, il Turin, idem all'osteria detta Trani. Si sente male, signore? L'El Barletta.